l'elemento più criticato dagli utenti. Andiamo in altopiano adesso. Gli 8 sindaci hanno scritto alla Regione e al governatore Zaia per chiedere l'istituzione di una macro area della montagna. Creiamo la macro area della montagna. Lo chiedono con una lettera a tutti i consiglieri regionali e al governatore Zaia e agli 8 sindaci dell'altopiano di Asiago, alle prese ancora una volta con la diversità di trattamento tra la nostra montagna e quella bellunese. Nella missiva i sindaci sollecitano la Regione a lavorare per riconoscere la macro area montana all'interno del Veneto affinché tutte le terre alte possano godere di quei benefici auspicati anche dall'Unione Europea. L'appello non cadrà nel vuoto, assicura il consigliere della Lega Nord Nicola Finco. Mi darò da fare, precisa Finco, assieme a tutti i colleghi che hanno a cuore i problemi trasversali della montagna, per organizzare quanto prima gli stati generali della montagna veneta. Nello statuto regionale e nella revisione delle province, prosegue il consigliere del Carroccio, emerge la necessità di tutelare la provincia bellunese, ma di montagne in Veneto ci sono anche quelle di Vicenza e Verona. Visto che si parla di città metropolitane e accorpamenti, perché non creare un'unica provincia montana ad alta specificità? Finco porterà la richiesta dei sindaci altopianesi agli stati generali perché, puntualizza, non servono più interventi spot ma azioni precise. Una nuova realtà di questo tipo darebbe più forza contro lo strapotere delle vicine province a statuto speciale. E sulla macro area della montagna interviene anche il consigliere regionale PDL Costantino Toniolo, che dice che i problemi della montagna sono reali ma la soluzione di una provincia montana è superata. A Mussolente adesso il paese